Ciao ragazzi, in questo video vi faccio vedere come sostituire il connettore di alimentazione nel portatile MacBook modello A1466. Dopo aver rimosso tutte le viti nella parte inferiore, lo solleviamo da qui, scolleghiamo la batteria e questa è la parte da sostituire, il connettore di alimentazione. Innanzitutto stacchiamo questa flat che collega le due parti. Stacchiamo anche questo connettore dello speaker. Con una pinzetta solleviamo questa linguetta. Rimuoviamola. Solleviamo questa aletta e tiriamo da questa parte in questo modo. Rimuoviamo le viti che tengono la ventola. Stacchiamo anche la flat, così possiamo lavorare meglio. Tiriamo questa in questo modo e rimuoviamo la vite che tiene il nostro connettore. Togliamo questa vite e abbiamo tolto il connettore vecchio. Prendiamo il connettore che dobbiamo andare a sostituire. C'è questo foro qua, in questo foro noi dobbiamo inserire questa flat, questo connettore che parte dal display. Lo infiliamo qui, benissimo. Attacchiamo il connettore, colleghiamo la ventola. Rimettiamo le viti della ventola. Ricolleghiamo, rimettiamo la vite del nostro connettore di alimentazione, ricolleghiamo questa flat, connettiamo lo speaker, rimettiamo la flat che unisce le due parti e abbiamo finito. Ricolleghiamo la batteria, mettiamo la scocca e rimontiamo il tutto.